Siamo? Dai, pronto? Via! Eh, però devi stare in diritto. Eh, non parare, Serdia. È caldo? Sì. Lo ce li fai? Ma no, come li ho parato? Oh, ce la farò, Serdia. Capito che fai tornare il tuo? C'è lì. Eh, ancora non l'ha toccato. Ah, non parare, non parare il tuo soffaggio. Va, vai, hai, vitto, toh. Ah.